Guarda, che mobili, che eleganza, che lusso! Non è solo un sogno. Classimo li fabbrica con il cuore e lo fa anche per te. Classimo, fabbrica artigiana siciliana dal 1960 di mobili in stile classico e moderno, anche su misura, in via Mongibello 154, piano tavola, Catania. Riceve per appuntamento. Chiama 351 864 3433. Classimo, il lusso oltre ogni confine. Sei uno scrittore o un poeta e stai pensando a un libro tutto tuo? Affidati alla casa editrice Il Tricheco. Uno staff di professionisti ti seguirà con le correzioni, la grafica e i suggerimenti sullo stile per vere e proprie edizioni d'arte. Chiama con fiducia la nostra redazione al 333 50 47 750 per un preventivo gratuito o per fissare un appuntamento presso la nostra sede di Catania. Edizioni letterarie Il Tricheco. Dal 2016 mettiamo per iscritto l'anima. Benvenuti, buonasera, buon martedì, nuova puntata del Salotto di Bella. Come promesso noi siamo puntualissimi e pronti con i nostri ospiti, ma la prima cosa che vado a fare è salutare immediatamente colui che vive insieme a me quello che è il Salotto di Bella in tutte le sue edizioni. Sto parlando di Luigi Bulla. Buonasera Luigi. Buonasera all'intero vostro ascolto di Bella Radio TV, buonasera a te Mary, stasera sei veramente un fior di viole. Grazie. Buonasera a tutti i nostri ospiti, buonasera a tutti quanti voi che ci ascoltate sia su web che dalle radio che ancora dalle TV. Vi ricordo stasera nello spazio della poesia parleremo dell'autrice Angela Bono di Catania e parleremo di un libro che ricorda i 30 anni di Antonino Bulla, il poeta del Canalicchio. Comunque ne vedrete delle belle. Vi ricordo il nostro sponsor, Classimo, via Moncibello, salita da piano tavola per Belpasso, troverete tutte le indicazioni perché tutte le strade portano al buon gusto. Mary vi illustrerà qualcosa tra poco. Grazie Luigi, hai detto assolutamente la realtà ed infatti come ogni puntata vado subito a mostrare il nostro fantastico trono realizzato proprio da Classimo. Ricordiamo che è tutto in legno perché sono gli artigiani del legno. Classimo è proprio l'artigianato del legno perché stiamo parlando di legno vero, questo non è compensato, infatti è tutto realizzato in mano. Ogni piccolo dettaglio che voi potete vedere è realizzato in mano e solo per chi guarda il salotto e per chi ascolta Bella Radio, Classimo fa un regalo per un determinato periodo di tempo. Tale poltrona viene realizzata per voi, potete richiedere il colore del legno come lo desiderate, idem per la tappezzeria, come dico sempre questa è in camoscio, ma potete chiedere la tappezzeria che volete, potete fare personalizzare il ricamo e questo lo fa solo ed esclusivamente a 990 euro per un determinato periodo di tempo perché poi ritornerà al prezzo originale e vi assicuro che è molto di più. Tra l'altro Classimo basta che voi prenotate, chiedete appunto di andare lì per vedere un pochino quello che hanno, potete richiedere il letto, potete richiedere quello che volete perché realizzano anche per sceicchi, per Dubai e tutto il resto e vi assicuro che sono il top del top. E quindi grazie al nostro sponsor voglio iniziare facendo un ringraziamento ad una persona che in pochissimo tempo è entrata nel mio cuoricino e sto parlando della mia Ninni di Carmen che oggi mi è venuta qui in radio con un regalo meraviglioso tra cui queste scarpe che indosso stasera che appena le ho viste mi sono innamorata. Sonny vieni a riprendere le mie scarpe perché l'ho detto che in pochissimo tempo no scusami Luigi però lo devo fare, in pochissimo tempo è nato un amore e quindi la voglio ringraziare pubblicamente perché veramente in pochissimo tempo mi è entrata nel cuore. Fai vedere le mie scarpe per favore? Che niente, noi uguali. State vedendo le mie scarpe? Ecco, cioè raga, voglio dire, vabbè fammi un'inquadratura, diciamo la modestia della Mary Milani, grazie. Va bene, mi accomodo nel divano.
nel trono, scusatemi, e vado subito a dare il benvenuto ai nostri ospiti. Iniziando dalla nostra Barbie, la nostra principessa, sto parlando di Erika. Buonasera. Erika, mentre spacchettavamo le scarpe, si è innamorata delle scarpe. Sì. Ecco, già abbiamo anche provveduto a questo. Gianni Cavallaro, buonasera. Prendi il microfono perché sennò non ti sento. Buonasera, Buonasera. pensavo che l'avevo io. Non l'ho No, rubato Dino. ce l'ha Dino, sì. Buonasera Gianni, bentornato. Prego, È un prego. piacere ritrovarti qui. Sono molto contenta. Ci rivedremo molto più presto. E sono contenta. Poi mi dici, dopo mi dici, mi Poi racconti parliamo, di tutto dai. tra un pochino. Ragazzi, oggi c'è una new entry in questa seconda edizione del salotto. Era da un po' che non lo trovavo qui seduto con noi. All'Etna Bar veniva, infatti io sto parlando della seconda edizione. Dino Buono. Ultimamente era in quel dell'Etna Bar. Io sto guardando queste scarpe, sono bellissime, mi sembrano un motoscafo. No, ma quale motoscafo? Dov'è il motoscafo? Vero. Sono fashion, fashion, si chiama style, fashion. Sono fashion. Moda, Ho capito. fashion. Come te, come sei vestita stasera? Grazie. Sei molto bella stasera. Grazie. Questo viola ti dona tantissimo. Grazie. Sembra una modella. Poi con quel nero là, credimi. Guarda, è arrivata l'estate, quindi si sente. No, ma stai attento che se ti vede Pippo Pattavina. Chi è Pippo Pattavina? Uno. Ah, no, Pippo Barone. Pippo Barone, bravo. Tu porta da. Lui direttamente. Dai, Non posso fare pubblicità occulta. Ma ti ricordo che una volta ebbimo uno sponsor? Sì, io mi ricordo. Io ebbi. Signora Cogitina, mi dispiace, cosa che capo. Cosa succede? È vero, è vero. Diciamo però che se la faresti tu faresti resuscitare morti e ci faresti chiudere la fabbrica però. Quindi non so fino a che punto ti conviene. Direttamente. Hai tagliato la barba. Ho ascoltato a te, Stai molto bene. vero? Sì, molto Grazie. bene. Anche la barba ti dona, ma anche così. Grazie. Adesso è l'estate, molto bene, complimenti. Sì, ma perché già iniziavo a sudare e mi dava direi. Poi in fastidio. inverno tiene caldo. In inverno ci mettiamo la coperta addosso, no? Giusto, hai ragione. E poi diamo il benvenuto ad una new entry ufficialmente, perché lui è la prima volta che ce l'abbiamo al nostro salotto, e sto parlando di Maurizio Rizzardi. Buonasera. Buonasera a te. Benvenuto. Buonasera. Come stai? Tutto bene. Maurizio è di Catania? Bene. Sì, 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 è sì. di Catania. Noi ci siamo incontrati al di fuori dell'ambito, diciamo, artistico. Stasera ti conosceremo meglio anche sotto questo Sì, sì. punto di vista. È È un un piacere. piacere venire qua. Per noi è un piacere averti, Maurizio. Tu Così stai finalmente tranquillo stasera ti perché sentiamo. qua è come stare in famiglia, non devi avere nessun tipo di timore. Sì, sì, sì. Tu No, Maurizio è un ragazzo molto tranquillo come noi, Luigi, te lo assicuro. se hai bisogno di sfogarti vieni da me, vi dai 4 pugni. Ma cosa sei diventato il nostro... come si chiama? Incassatore. Ecco, sei tu, Un Luigi. incassatore. Ultimamente ne ho bisogno tanto. Non so fino a che punto. Fate, ti fate. Facciamo- Io ho protezioni dall'alto. Ti vogliamo bene. Allora, Allora, questi sono i nostri questa sera ospiti. ti voglio fare cantare a te. A me no, più fura Come? direttamente. Una bella canzone tradizionale, indimenticabile. Che hai in mente, Dino? Stasera ti dai a fare cantare. Stasera io la vedo pericolosa. Serata pericolosa è Te lo giuro. questa. Pericolosa. È possibile. Facciamola ballare, è meglio, dai. No, cantare. Cantare. Bravo come ballina. Allora canta e balla, tutte e due, dai. Dai. Facciamo uno sugar. Allora, io batto le mani e me ne canto e balla. Tu batti le mani, dai. Tipo, ti ricordi Fantozzi in quel film di... Te l'ho visto l'altra sera, che era Grandi Magazzino dove c'era i robot. Che quello Ragazzi, io lo amo, c'era Grandi Filini che Magazzino. batteva le mani e lui che ballava e Che cantava. bravo. E così mi finiva così a 90. Questa sera sì, la vedo pericolosa, ragazzi. Preparatevi perché sarà una bella puntata del salotto, ne sono sicura. Allora, siamo pronti ad iniziare con il nostro Luigi. Iniziamo Questa settimana ci sono novità. Perché non si Andate farà- su Luigi, voglio capire. non si faranno Vediamo. tarocchi. No? No. Questa settimana abbiamo un altro tipo di carte che sono le carte degli angeli. Bella. Quindi ognuno di loro fa una domanda nella loro testa, non mi interessa saperla a me per privacy, però io leggerò le carte che loro sceglieranno da 1 a 3, ne estraggo una che loro dicono e le leggo il messaggio degli angeli che gli danno a loro per quella domanda che pensano nella loro testa. Gli angeli sarebbe il nostro angelo custode, scusami Sì, Luigi. gli sì. angeli che circolano, proteggono. orbitano nell'aria.
Ok, bella, questa cosa è molto carina. Quindi allora. Ma se qualcuno la domanda la vuole fare a voce aperta? No, solo ognuno la deve in testa. pensare per se stesso. Ok, va bene. Così proteggiamo la privacy e io non mi assumo responsabilità. Va bene. Comunque vi posso garantire che qua escono solo angeli, no demoni, diavoli, Ma morti. anche no, non c'è niente, no, perché nei tarocchi ci sono carte che alcuni purtroppo non capiscono, che hanno risposte ambivalenti, no? Va bene. Quindi noi andiamocene al sicuro. Va bene, mi piace. E facciamo contenti tutti. Della carta degli angeli. Erika? Allora, tu stai benissimo, adesso... Vabbè che io tanto la so la domanda. Erika è scontata come al supermarket. Ma non me la lasciate in pace alla mia piccolina, per favore. Comunque io faccio finta che non lo so. Io un pugno in testa a tutti. Sei pronta? Sì. Allora, io esco la prima, la seconda e la terza carta. Questa sera abbiamo un rituale ben preciso, che è quando si chiamano gli angeli. Ok. No, la tromba tienitela per te, non c'entra. Quello trombetta sempre. Ma Vedi è che normale che mi deve non lo fate trombettare. mai più. Sei un trombaiolo, sta tromba. Trombate altrove, ma non ora. Se ce la fate. Ok, ora state 1, silenzio. 2 o 3? No, prima pensa alla domanda o Pensa e dimmi un numero, da 1 a 3. 3. Hai pensato, no? Allora, questo è l'angelo della forza interiore, che dice: sei dotata di grande bontà e coraggio. Forse ti manca la piena consapevolezza della tua forza e del tuo potere, ma sei in grado di superare qualsiasi ostacolo. Dimostra a te stessa la compassione che con tanta facilità concede agli altri. Resta salda nelle tue convinzioni anche quando la risposta giusta è un rifiuto. Cioè, capito qualche cosa? Che hai dentro di te, hai tantissima forza. Tu forse non lo sai. Ecco, tu fai l'interprete. Ecco, hai tantissima forza e questa forza la devi far venire fuori e stai sicura che non ti batterà niente e nessuno, nemmeno qualora c'è qualcosa che va diverso da come tu avresti desiderato. Allora, possibilmente. Della domanda che mi sono fatta io. Ci sta? Sì, sì. Ci hai risposto bene, quindi. Va bene. Bene, ora puoi cantare. Bene, no, prima diciamo come siamo organizzati, il nuovo brano lo abbiamo, non lo abbiamo ancora? Io lo volevo sentire però. Ma forse ancora no. Comunque diciamo che con Erika c'è sempre, abbiamo già registrato ed abbiamo... Siamo in preparazione per il nuovo video. Sì. Già si sa quando si verrà registrato? O ancora? Il video? Sì. No, ancora no. Va bene, comunque stanno lavorando. Sì. A breve ragazzi ci sarà anche l'uscita di questo nuovo brano e lo presenteremo qui. Va bene, cantiamo? Sì. Cosa cantiamo stasera? Grazie papà, iniziamo. Iniziamo con Grazie papà, prendi il microfono e noi apriamo il salotto di Bella con la nostra Erika. Sembra
Grazie, passiamo al prossimo brano, T'ha già rubato. Stasera pare una stella, ma forse tu sei più bello, perché mi piace il colore, la luce adoro. Già, sto cuore mi è rubato, per colpe che sta guardando, che mi ha portato a tu te. Vieni, ti sto invitando a rincorrere, mi sento, ma com'è forte che sta male di balle, come va già con questa fantasia, voglio st'amore. Vieni, perché mi piace solamente tu, dimmi, che sta serata non vernisce più, guarda, fammi se stelle ma ci manca tu, da già rubato. Io questa notte non mi rendo, ti desidero, se mi avvicino a questo cuore non puoi dirti no, mi sono persa, ora mi sento un po' ridicola, mi hai fatto emozionare, mi hai fatto innamorare, mi gioco tutto adesso perché voglio stare con te, voglio che tu stasera balli solo insieme a me, tu scende pazze che nessuno mi può trattenere, tu vuoi avere con me, stanotte fino alle 3. Io che mi son persa, lo ammetto, che parlo non me ne importa, per me tu sì che sta musica. Vieni, ti sto invitando a rincorrere, mi sento, ma com'è forte che sta male di balle, fammi va già con questa fantasia, voglio st'amore. Vieni, perché mi piace solamente tu, dimmi, che sta serata non vernisce più, guarda, fammi se stelle ma ci manca tu, da già rubato. Io questa notte non mi rendo, ti desidero, se mi avvicino a questo cuore non puoi dirti no, mi sono persa, ora mi sento un po' ridicola, mi hai fatto emozionare, mi hai fatto innamorare, mi gioco tutto adesso perché voglio stare con te, voglio che tu stasera balli solo insieme a me, tu scende pazze che nessuno mi può trattenere, tu vuoi avere con me, stanotte fino alle 3. Ti sto invitando a rincorrermi, ma com'è forte che sta male di balle, fammi viaggiare con questa fantasia, voglio st'amore. Vieni, perché mi piace solamente tu, dimmi, che sta serata non vernisce più, guarda, fammi se stelle ma ci manca tu, da già rubato. Grazie. T'ha già rubato, la nostra Erika, bella, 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 lei ormai è diventata parte integrante a 360 gradi. Io ti volevo dire, io ti invito, non so se sarai libera, che di comune accordo con Erika e suo papà, Sì. giorno 19 per la premiazione del premio Antonio Bruno a Villa delle Favare a Biancavilla, alla presenza del sindaco, dell'amministrazione, della Proloco e tutti, Erika aprirà la premiazione, la cerimonia di premiazione, con l'Ave Maria dedicata a tutte le persone che dopo 16 mesi di Covid non ci sono più con noi, e lei l'Ave Maria la dedicherà a tutte queste persone e senza cachet, gratuitamente. Bellissimo. E il centro d'arte sarà riconoscente con una targa per quello che lei sta facendo in occasione di questa serata. Bellissima, Grazie, complimenti Erika per Prego. aver fatto questo, grazie Luigi per l'invito. Se io il 19 non ho serata qui in radio, prometto che vengo. Il 19 di cosa viene? Sabato. Sabato. Se non arriveranno serate prometto che vengo. Una bellissimo pensiero e complimenti Erika per il bellissimo gesto che stai Grazie. facendo, tesoro. Lei è un'anima innocente, si vede che è proprio così, come la vedete, è così, questa è Erika. Si commenta da Quindi, sola, io non esatto. aggiungo altro. Bellissima cosa. È bellissima, Luigi, anche la tua idea di fare questo. Ma cosa succederà questa serata? Scusa. Succederà che ci sarà la premiazione di questo premio letterario, che doveva essere a febbraio perché è il premio di San Valentino, Ok. e invece è stato slittato con l'augurio e con l'auspicio che prima o poi qualcosa cambiasse, E finalmente così ci fu, siamo. perché Villa delle Favare è grandissima e sarà all'aperto, quindi si potrà fare finalmente questa premiazione dal vivo, verranno persone, verrà l'assessore alla cultura del comune di Silandro, di Bolzano, verrà una delle vincitrici di Piacenza, di Caorso, verranno tanti poeti da tutte le parti d'Italia.
Erika sarà molto apprezzata perché già la conoscono comunque per il salotto, hanno avuto modo di vedere sentire, Erika, sentirla e vederla anche sceglierla. crescere a livello professionale e ora magari vederla dal vivo, vederla in una veste professionale davvero, sarà una chicca del centro d'arte che vogliamo offrire, perché veramente le anime si incontrano e Erika è una di quelle. Belle parole, grazie Luigi, condivido il tuo pensiero. Grazie. Allora, Gianni Cavallaro, buonasera, siamo ritornati. Prendi lo microfono. Sì, ci Oggi siamo, c'è tutta Roberto. ovunque. Ti vedo in ottima forma come sempre, Gianni. Allora, sì, allora? assolutamente. Prima di chiacchierare con te, dobbiamo fare che oggi questa bellissima novità degli angeli. Sì. Vedremo che succede. Tu devi pensare alla domandina e poi dopo che hai pensato alla domandina, una volta che Luigi ha sistemato le carte, scegli se uno, Ora due può fare o tre. nella sua testa la domanda e quando è pronto mi dice la carta. Fino a che numero arrivano le carte? 1 e 3. No, 1, 2 e Ma 3. basta, scala 40. No, quella la lasciamo in qualche bar di Caracas, nei peggiori. Numero 1. 1. Sette di emozioni. Questo è un angelo che dice: gli angeli ti chiedono di prendere un'importante decisione che stai rimandando. È probabile che tu sappia bene cosa scegliere, ma che stai prendendo tempo per non ferire qualcuno. Chiedi consiglio al cielo, poi fai la scelta più in armonia con la tua vera essenza. Un po' confusionaria questa cosa, vero? C'è da riflettere. No, sei tu che sei confuso, te lo sta a di. Ti dice sei confuso, smuoviti, vedi che fare. Comunque, Diciamo che rispecchia alla domanda, si affina risposta. al mio pensiero, sì. Bene, quindi adesso sai quello che devi fare, ti hanno dato la risposta. Però è bello quando io sento la frase affidati al cielo e segui quello che ti dice. La risposta... Dopo le farò anche a te. Come il mio brano Il cielo che parla di questo. Uno si affida Tu al hai cielo. dei brani talmente belli che certe volte a me mi viene di darti un pugno in testa. Perché? Perché vedere che vengono lasciati un po' da parte è un peccato. C'è un brano che io lo passo spesso anche qui su Bella, che è con quella ragazza dove siete in quella campagna. Nel video, non mi sta venendo il titolo, siete in quella campagna, lei esce da una porta, tipo in una casa. Tutto solo. Ma a me questa canzone mi piace tantissimo, è proprio bella, non lo so, è tutto quanto l'arrangiamento è proprio bello, hai tutti i testi belli. Sì, poi sappiamo bene che anche se fai 1000 brani, quelli che funzionano sono sempre pochissimi. Sì, ma ce n'hai tanti Uno che di quelli, sono diciamo, molto più belli. E questo orecchiabili, qua molto magari più tu non gradito. lo presenti quasi mai, non lo canti quasi mai, ma è molto bello. Come adesso mi è venuto in mente questo, voglio dire, però ne hai davvero tantissimi. E quando vedo certi brani con certi testi, che la stessa cosa gliela dico spesso anche a Dino, che vengono messi da parte perché magari uno dice vabbè, il pubblico gli piace quel suo brano, allora io propongo sempre questo, e io mi arrabbio perché dico ma si sono abituati, la stessa cosa vale per te, si sono abituati Infatti, a stavo quel dicendo proprio genere. questo. Dino ha il mio stesso vizio. Ci riprendiamo, poi ci fermiamo, poi torniamo. Ma sai brani. cosa c'è? Perché io da parte mia posso dire a cuore aperto, non trovo più il pubblico di una volta. Questo. Forse allora un pochettino ti deprimi a emettere la tua faccia, il tuo modo di essere, un pochettino ti deprimi perché, tra virgolette, noi portiamo emozioni a casa, certo. Nonostante ciò la nostra età, che abbiamo un'età un po' più avanzata, ma cerchiamo di portare un po' di emozione, di allegria a casa, cercando di trovare testi nuovi, particolari, freschi. Sai cosa penso invece? È come più che altro se ti che ci si sentissi sta fuori dal contesto musicale. Sì, ma secondo me vuol non dire, è che forse perché anche i generi sono è cambiata la cambiati, musica, si sta proponendo sempre un Esatto, genere esatto. diverso e si sta volendo far cambiare la musica. Però io penso che quando si hanno dei brani importanti allora la musica napoletana è quella, cioè anche se tu puoi portare un genere diverso, anche se in questo periodo può andare il reggaeton, in un periodo può andare la baciata, in un altro periodo può andare un altro genere, ma alla fine la musica napoletana torna c'è di sempre positivo quella. che siamo qua, vuol dire che la passione c'è sempre. Sì, ma mi piace parlare di queste cose perché vedi, adesso stiamo chiacchierando di questa cosa ed è vero, è così. La musica napoletana è quella. Tralasciando che adesso nel periodo estivo ti piace ballare, Ma oggi perché non io possiamo sono la dire più che è prima. una musica napoletana. È cambiata, infatti È questo sto molto dicendo. cambiata, però faccio
perché portare un genere di musica straniera quando noi la nostra musica italiana è molto più colorata, molto più bella, ci sono quegli archi, quei violini, quel sax, allora, quelle cose. bravissimo. Perché stravolgere la musica? Secondo me ci sta ogni tanto portare un tocco di diversità per dare un po' di ritmo, una cosa. Ma ora ha parecchi anni che già c'è questa cosa, secondo me vuol dire che funziona. Io posso capire che c'è il mitico latino che si balla, si passa, uno esce, si diverte, allora ci sta, il reggaeton ci sta, uno in discoteca, però un cantante secondo me la musica melodica, il melodico proprio del napoletano, è quella la napoletana, condivido. Diciamo che è una musica italiana, perché abbiamo stravolto anche questa qua, ma si avvicina molto al neomelodico. Esatto, e condivido pienamente il ragionamento. Infatti stavo dicendo proprio questo. E io quando arrivate qua e proponete questi brani sono sempre contenta, e mi piace quando proponete anche dei brani che sono accantonati, dei brani importanti dove un testo è importante, perché diciamo i testi sempliciotti ce ne stanno tanti, ma quando tu ascolti un testo importante è là che ti vengono i brividi, è là che ti emozioni. Ma il pubblico non riesce a incamerare il testo, quello vero e proprio, credimi. Allora, no, forse oggi dalla difficoltà della vita è più presa la melodia, ti fai prendere dal ritmo. Secondo me la vera difficoltà è di questi giovani, perché una persona matura va ad ascoltare il testo, lo va a ascoltare, certo. Ma siccome prevale il movimento, la gioventù in movimento, e allora c'è questa cosa qua, porto avanti questa cosa qua, che sinceramente parlando a me piace il reggaeton, perché la musica è varia e piace, giusto? Però se io devo farti emozionare, è il testo che ti fa emozionare, è normale, gli arrangiamenti è normale. Quando senti il violino, si devono sposare, allora è questo, capisci? Io impiego tanto tempo per cercare una canzone, io cerco tanto, ma veramente lo so. L'altra volta sono venuto qua con tuo fratello, c'era tuo padre, ti piace sta canzone? Dopo un po', invece tuo fratello, no, è bella, è forte, una musica estiva. Io dentro di me lo sapevo che la canzone è bella, però hai un altro, però cerco pareri di chi ascolta sempre musica. Sì, è certo, è così, ma perché oggi va così e speriamo che si ritorni. Ma infatti, se tu fai caso, molte volte anche nelle chiamate, nelle richieste richiedono i classici. Certo, che sono quelli che restano. Ma tu possibilmente da qui a 10 anni ci sono dei brani più così che verranno messi da parte. Mary, tu prendi l'ultima canzone che è uscita, quella mia. Sì, molto bella. Oggi ce la fai ascoltare? Sicuramente, con molto piacere. È un testo molto bello, molto leggero, ma parla di una storia vera. Certo. Quanti uomini, quante donne ci sono che sono incappate in queste cose situazione, qua. Ma è verissimo. Sono cose naturali. Allora io vedo un brano con un testo simile a quello, cammina, e quello mio con un bel video che lo posso dire, è un film a 360 gradi, è vero. Perché queste ingiustizie? Perché è cambiato il modo di ascoltare. Dobbiamo seguire soltanto la nostra passione. Speriamo semplicemente che hai aperto un argomento, una patata bollente. È un tasto dolente. Non è più musica. Io dico soltanto non è più musica, però la musica tornerà anche quella nostra. Io vorrei intervenire con un mio parere. Tanta colpa non è solo dei cantanti emergenti o della nuova musica. Alcune, secondo me, se colpe si possono chiamare pecche, sono anche delle emittenti, perché io ricordo, perché ho fatto radio 10 anni, io ricordo che quando trasmettevo io con i miei colleghi DJ avevamo anche noi stessi, perché non c'era tutta questa vasta gamma, era diverso, c'erano dei programmi dove c'era la neomelodica, dove c'era la classica, e educavamo gli ascoltatori. Chi era interessato a quella si ascoltava quella. Purtroppo oggi sai perché c'erano delle puoi fasce fare? diverse. Perché tramite i social e internet ormai si conosce quasi tutto, quindi basta che tu vai su YouTube, vada che vai lì, Mary, ognuno si fa la propria non cultura. Tutti sono così musicale. digitalizzati come pensi tu, solo i ragazzi sono digitalizzati. Ma infatti, se tu prendi una persona che ascolta una radio e va a cercare le classiche, è sicuro che non c'è, appena la cerca cambia stazione. Quello sicuramente. E potreste anche acquistare sponsor per quelle fasce
Ma per esempio, questo è un le fasce discorso per il reuma, diverso. Sì, ma questo è un discorso diverso. Qua ci andiamo a incappare in un'altra situazione. No, dovremmo soltanto fare delle ricerche di marketing Ma devi e camminare vedere come cosa cammina vuole l'utente. Ma cammina come cammina la musica. Cioè perlomeno io da parte mia parlo a livello di radio, perché se tu fai una ricerca di marketing, tu per quella fascia di canzone ti ricerchi lo sponsor. Certo, però oggi ci sono molti gruppi che fanno queste pagine qua e pretendono che dobbiamo sponsorizzare. Andiamo in un altro discorso. Quella cambia storia. Chiudiamo il discorso. Meglio non parlare. Lo schifo più totale. Sono altri discorsi. Dovremmo fare una questi. puntata. È vero, qualche giorno faremo un dibattito. Qualche giorno lo faremo, un bel dibattito. Scottante, invitando artisti veterani come. Sì, qualche volta lo facciamo. Faremo quelli una cosa di vecchio stampo. Da ieri ad oggi, com'è cambiata la musica? Sono d'accordo. Qualche volta faremo una cosa del genere. Guarda, io verrò sicuramente. E facciamo un discorso del genere. E magari tutti i miei colleghi DJ. Abbiamo voglia, ci organizziamo da colleghi. ieri ad oggi possiamo fare la musica di ieri e la musica di oggi. Possiamo fare una cosa del genere. Bellissimo. Va bene, adesso ci studiamo. Ci siamo persi un po' in chiacchiere, scusate. La patata bollente io la leggo a un discorso. Siccome ci appassiona sempre la musica, no? Sì. Perciò voglio dire, io sono tornato e voglio tornare ancora. Questo cosa vuol dire? Vuol dire che abbiamo sempre qualcosa dentro che vogliamo dare. Bravo. E inoltre voglio anticipare che presto, ora prepariamo il promo e poi facciamo qualche puntata. Gianni Cavallaro. Bene, così mi metto in gioco pure io. lì ti e spero conosciamo presto in ci sarà anche fondo. l'amico Dino con noi. Al più presto Dai, possibile. faremo una cosa del genere, va bene. Mi stanno rimproverando. Questa mia presenza stasera la voglio dedicare a un amico Tano Catane che fa il compleanno. Gli mandiamo tantissimi gli dedichiamo la puntata. Ciao Tano, auguri. E dedico il primo brano a lui e a Maria Grazia. Tutto per voi. Con quale iniziamo? Inizio con Volesse vivere. Vai all'impiedi, centro del palco, e si canta con il nostro Gianni Cavallaro. Sembri più bella, brinda l'occhio brillante, che sti labbra carnale, che no correndo sole, ma rubasse sti mani, te mangiasse d'amore, non mi stancasse mai, e do dicere ancora, volesse vivere. Facessimo ancora tutta un'ora noi due per la pelle vestute piacere, volesse vivere, rinda la stoglia per farmi guarda quando tu non mi vire, si chiagnesse asciuttasse sti lacrime senza te fa soffrire, che scrivesse una frase intamente che parla sulle me. Così un fuoco da neve, si 3000 pensieri, tu sei a chiave da porta, e sta storia d'amore, ma rubasse sti mani, te mangiasse d'amore, non mi stancasse mai, ed ho dicere ancora, volesse vivere, corre, buttire in dibattito sempre a fa amore,
resto di piacere. Volesse vivere, rindosso voglio per farmi guarda quando tu non mi vire. Se gli agnesi asciuttasse sti lacrime senza te fa soffrire, e scrivesse una frase in ta mente che parla sulle me. Grazie. Passiamo al secondo brano, facciamo un brano molto bello per tutti gli innamorati. Ti amo. Solo il cuore ti può dare ragione quando lei ti lascia, quando senti il mondo che ti cade addosso e finisce la magia dei giorni andati via. Ti resta un nodo in gola che non mandi giù. Ti amo dalla testa ai piedi, dalla pelle fino al cuore. Non so vivere un istante se mi manchi, se non sento la tua voce magica. Ti amo e non ho smesso mai, da mattina fino a sera, come un chiodo fisso dentro il cuore. Poi la notte sei nei sogni miei. Dove sei? Torna qui. La gelosia non ci può far lasciare. Ti senti male senza questo amore, quando lei ti lascia ma senza motivo, come fatta ieri nelle tue parole, una storia inventata, e al nostro amore ormai non ci credevi più. Ti amo dalla testa ai piedi, posso dirti una bugia, dalla pelle fino al cuore, amo sempre gli occhi tuoi. Non so vivere un istante se mi manchi, se non sento la tua voce magica. Ti amo e non ho smesso mai, amore mio, da mattina fino a sera. Tu sei la mia poesia, come un chiodo fisso dentro il cuore. Poi la notte sei nei sogni miei. Dove sei? Torna qui. La gelosia non ci può far lasciare.
ci può far lasciare. Grazie. Salutiamo anche Laura Cielo, che è la protagonista di questo video. Ciao Laura. La salutiamo, vedi, un altro brano con un testo bellissimo, meraviglioso, anche questo. Questo quando è uscito, Gianni? Quanti anni ha questo brano? Ma 4 anni fa. 4 annetti, quindi abbiamo spento la quarta candelina e quando l'ascolti ti fa emozionare lo stesso. Spero lunedì di essere qua con il mio programma personale e di spararmi un sacco di canzoni nuove che ho nel cassetto e ritornare un po' in fetta, più che altro per il piacere delle persone che ci vogliono bene. Bravo, bellissime parole, sono d'accordo, e per rivivere le emozioni che riescono a regalarci le tue canzoni. Condivido pienamente il pensiero. Torno dopo. Dino, arrivo da te dopo questa bellissima espressione, dopo esserci espressi appunto sulla musica. Questo è simbolo di amare la musica, quando questo si ama la musica in pieno e in todo. Questo significa. Il discorso che abbiamo fatto è perché proprio nel cuore uno ama questo genere musicale. Piace, Ho capito. Sente qualcosa che... No, io mi riferisco nel centro della musica, non dico in questo contesto qua, ma anche quando sono a casa. Anche quando ti ascolti un brano, qualsiasi cosa. È l'amore della musica. È il mio mondo. Amore, lo so quello che vuoi dire. Luigi, pensa alla... Io posso dirti una cosa, sì. Colgo l'occasione, visto che un pochettino, se ci permette Franco, io voglio salutare i miei carissimi amici Salvuccio Scarabeo, Enzo con la sua consorte, anche la consorte di Scarabeo, e Agadino Lombardo, che ieri vi ringrazio, mi avete fatto una cortesia, che abbiamo fatto una cosa bella, una bella dedica della mia canzone, che si sono sentiti felici. Ed è una bella cosa. Bella. E i sorrisi non devono mai mancare. Un grosso abbraccio voglio darlo a Marcuccio Cavallaro. Marcuccio un bacio, in primis, Marcuccio, che sarà ciao, davanti Marco. la TV. Allora, Dino, pensi la domanda, perché è arrivato il momento del nostro Luigi. Lui sistema le carte, tu pensa alla tua domanda e poi gli dai il numero da 1 a 3. Dalla regia, se mi abbassate il volume di quello che state facendo, vi ringrazio, grazie. Stanno facendo i fatti loro quelli nel frattempo. 1, 2 o 3? 2. Il messaggio è: guarda dentro di te. Sei una persona molto intuitiva e se guardi in te stesso scoprirai di possedere una profonda saggezza che attende solo di essere svelata. Concediti un momento di quiete per riflettere, meditando o pregando su quel che il tuo cuore desidera. Il tempo dell'azione verrà più avanti. Ora sii paziente con te stesso. Grazie. Rispecchia la domanda che ti eri posto? Si collega? Si collega? Sì. Bene, questo è l'importante. Ok. Gli angeli secondo me sono una cosa importante che nella vita di noi che ci aiutano a camminare, quindi avere certe risposte direi che è una cosa io in bella. genere faccio giovedì i consulti degli angeli e quando faccio questo tipo di consulenza mi emoziono perché comunque magari qua siamo in un contesto diverso, pubblico, è normale. Ma nello studio, quando tu magari conosci l'esposizione del problema senza io conosco e poi ti rispondono così, resti veramente a bocca aperta. È così. Senti Dino, tu hai realizzato questo nuovo brano che noi abbiamo sentito su Bella, lo abbiamo ascoltato, riascoltato e viene comunque richiesto. Video meraviglioso che è la prima volta che abbiamo visto, te l'ho detto anch'io, sembra un film a 360 gradi. Adesso cosa stai escogitando? C'è qualcosa in atto? Sì, già ho terminato di registrare una canzone molto bella, molto estiva, un qualcosa di particolare. È quella che hai fatto ascoltare a loro che hai detto prima? Sì. Ok, sì. io non l'ho ascoltata. E si ritorna un po' con tipo gli suoni degli anni 70-80. Oh! Portarli e farli riascoltare, però sono questi freschi. Ma tu lo sai che io durante il mio programma pomeridiano ogni tanto come base di sottofondo mi metto i Modern Talking con Sherry Sherry Lady, mi vado a mettere questi brani vecchi. Ascolterai questa canzone qua che ci sono dei suoni che sono
Senti, ma già l'hai registrato oppure ancora no? No, già l'ho registrato. Già hai registrato, quindi anche tu aspetti il video? Sto aspettando che mi fanno il messaggio, la chiave principale è il messaggio. Chi lo sta senza curando? fretta, sempre Salvo Tucci e l'arrangiatore Alex Magri. Lo un bacio a salutiamo. tutti e due. E l'ha scritto anche Davide Arezzi, questo Arezzi. brano. Molto, bellissimo. Davide sta Sì, andando molto sì, bene, sì. sta scrivendo bellissimi testi. scrivendo molto Salutiamo bene. anche Davide. È una canzone molto, molto estiva e credo che si ballerà tantissimo con questa canzone. Bene, prima del 21 giugno? Sudamericana, penso di sì. Dico 21 giugno perché entra l'estate, per questo ho detto 21 penso giugno. di sì. Va bene, non vedo l'ora allora. Voglio vedere anche Dino Buono sotto questa veste Sudamericana. Mi piace, già Sudamericana. sto immaginando qualcosa in spiaggia, non lo Con so. la pelle cioccolata. Qua si sono viste le mie sopracciglia che le ho alzate. Tin, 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 tin. Qua mi immagino qualcosa tipo molto afro, capelli ricci, Brava. qualcosa del genere. Brava. Va bene, basta, non spoileriamo troppo perché poi altrimenti la novità Certo. non c'è. Va bene, direi che è arrivato il momento di cantare. Salutiamo tutti quelli di Caltanissette e tutti coloro che ci stanno ascoltando. Condivido perché ci ascoltano da tutte le parti, quindi salutiamo No, perché tutti. tra virgolette ci sono molti amici che io stimo tantissimo da moltissimi anni, che a Caltanissette mi ha dato molta soddisfazione, e io saluto a tutti gli amici di Caltanissette e quelli che io non conosco. Io visto che sei a Caltanissetta saluto Antonietta, saluto Lia, saluto Antonio, tutta Caltanissetta. Esatto, mi associo. Va bene, cosa cantiamo? Come iniziamo? Una canzone. Sì. Vai al E centro vado del via, palco. e E vado vado via, via. si inizia così. Una luna dall'aspetto semplice,
Bellissima, sempre bella. Il prossimo brano fai tu, Francuzzo, vai e vado via. Luna, portami con te su quella luna, e vedrai ci porterà fortuna. E base meno a poco, seppure non ti lega, tu spoglio demo fammi innamorare. Amare, amare, il verbo del tuo cuore. Amore, amore, due parole fatte basare. Amare, amare, fa bene come il sole. Amore, amore, nessuno ci può far piccicare. Stasera sogni e ti arriva mare. Soltanto la luna ci può guardare. Sti bocche quasi cercano ancora. E mo facciamo amore, tra me tutto sapore. Luna, luna, il tramonto fa spazio alla luna, luna, sulla spiaggia fino a domattina. Non può che te stasera tutti over, dimmi casi innamorate già. Amare, amare, il verbo del tuo cuore. Amore, amore, due parole fatte basare. Amare, amare, fa bene come il sole. Amore, amore, nessuno ci può far piccicare. Stasera sogni e ti arriva mare. Soltanto la luna ci può guardare. Sti bocche quasi cercano ancora. E mo facciamo amore, tra me tutto sapore. Tutto sapore. Amare, amare, il verbo del tuo cuore. Amore, amore, due parole fatte basare. Amare, amare, fa bene come il sole. Amore, amore, nessuno ci può far piccicare. Stasera sogni e ti arriva mare. Soltanto la luna ci può guardare. Sti bocche quasi cercano ancora. E mo facciamo amore, tra me tutto sapore. Tutto sapore. Tutto sapore. Amare, amare. Bravo Dino, mi è piaciuta Grazie. questa tutta la scena, tutto, ci hai fatto ballare. C'hai letteralmente bello, mi piace anche come ti esprimi con la musica tu. Mi diverto più che altro. Mi piace diverto. perché fai divertire tu, divertire. Mi sono dimenticata una R, è andata, è partita la R nel frattempo. Fai divertire anche chi ti guarda, quindi e poi comunque aveva anche questo ritmo che ti portava bravo, latino, un ritmo caliente, amare, amare, è bello, Il verbo del tuo cuore. Bravo Amore, Dino, bravo. amore. Questo si chiama spettacolo. Sì. Spettacolo perché è coinvolgente e quando si coinvolge è spettacolo. Complimenti sempre Dino. Grazie. Allora andiamo a Maurizio, che è la prima volta che arriva qui con noi, anche perché Maurizio è arrivato anche lui nel campo della musica, anche lui amante della musica a 360 gradi. Questo è il salotto di Bella, siamo tutti matti, amanti della musica, quindi benvenuto, ci stai bene anche tu? Sì. Ti va bene così che siamo un po' fuori di testa? Perfetto. Perfetto, poi troppo serio non ci piace. Hai visto come funziona? C'è il nostro Luigi, pensa alla domandina, un numero da 1 a 3. Te lo presento, lui è il nostro Luigi. No, già ci siamo scontrati. Ah, ok. Poco fa nella... Scontrati e L'ingresso. incontrati.
Siamo incontrati. Ok. Allora, 1, 2 o 3, pensa alla tua domanda. 2. 2? Sì. È possibile che ti venga chiesto di essere il portavoce di una causa che ti sta a cuore. I tuoi angeli ti suggeriscono le parole adatte e sarai brillante. Ti potrà essere chiesto di fare da mentore o di trovarne uno. Questa situazione coinvolge qualcuno dotato di una certa professionalità e che abbia un approccio positivo e idee fresche. Questa persona, che potresti essere tu, può dimostrarsi poco disponibile emotivamente. Ti avvicina alla domanda? Sì. Ok, bene. Allora Maurizio, qui oggi abbiamo tutti delle risposte che arrivano dove devono arrivare. Conoscevoti un attimino, tu sei arrivato nel campo della musica anche, da quanto tempo ormai? Ma da 2 anni. Da 2 annetti, hai già realizzato dei brani. Allora, ne ho fatto uno. Ok. Sempre scritto da me. Ecco, diciamo questa cosa, che tu sei anche autore dei tuoi brani. Che lo vado a presentare ora. Benissimo. E il secondo brano, che purtroppo non ancora è in fase di elaborazione. Non è un mixaggio. purtroppo, perché fino a quando ci sa che si sta lavorando è sempre un ben venga. Che non un saluto purtroppo. Alex Magri e Salvo Tucci. Quindi anche tu Digital Sound. Sì. Quindi li salutiamo, i ragazzi, che sono una squadra davvero fantastica. Complimenti a tutta. Sta facendo una buona musica, stanno lavorando molto bene, dei bei messaggi. Molto. C'è Facciamo. stato anche un aiuto di Davide Arezzi Hai visto nel testo, ti ha aiutato in qualcosa. qualcosina, qualche correzione, l'ho detto io. Un bacio comunque a tutti gli studi di registrazione, a tutti coloro che si occupano di musica, gli mandiamo un grandissimo abbraccio. Come si chiama il tuo brano? Allora, quello che si sta preparando, come già c'è il titolo. E noi chiamiamo sempre più. Questo l'hai scritta pure tu? Questa è la prima che sto per cantare. Ok, no, dico quella che è in fase di. Questo amore. Ed è in fase di elaborazione. L'hai scritta tu pure questa? Sì. Benissimo. Quanto tempo pensi che ci vorrà? Un mesetto, 2 mesetti? Anche prima. Anche prima. Bene, quindi avremo a Maurizio anche prima. Intanto adesso quindi presentiamo il tuo primo inedito. Sì, e noi chiamiamo sempre più. Vai, centro del palco e continuiamo a cantare con il nostro Maurizio. Come ti amo non lo puoi immaginare. Ti voglio sempre mia, ne sciugo né più. Tu sei trasuto in sto cuore mio, come quando piove spunto solo. Io ti darò tutto il cuore mio. Sembra una cosa solo di te. E da su più bello come mio mare. Vedo il tuo futuro insieme a me. Tu sei troppo bello, mi fai morire. Quando tu mi vai su tu cucino insieme a te. Per me sei tutte cose, non ti conosci mai. Io e te per sempre amore mio. E noi ci amiamo sempre più. Vita mia, tu sei regina di questo cuore e mi perdo in te vaso tu. E noi ci amiamo sempre più. Il nostro grande amore è un sogno realizzato ormai. E io non ti conosco mai. Ma sei solo mia, vita mia. Alla follia da una chiesa ti voglio pure là. Io ti giuro per sempre innanzi a Dio. Ma fai parte mia, vieni in braccio a me. E so che si capelli mi fanno impazzire. Per me sei tutte cose, non ti conosci mai. Io e te per sempre amore mio. E noi ci amiamo sempre più. Vita mia, tu sei regina di questo cuore e mi perdo in te vaso tu.
grande amore è un sogno realizzato ormai, e io non ti cagnassi mai. Lettera d'amore. Scordare i tuoi occhi, non posso mai dimenticare il tuo viso, il tuo sorriso, mo tengo il tuo cuore, e insieme a te ho trovato l'amore. Da quando ho ricevuto la tua lettera, dove mi fai capire che sei sola, le tue parole parlano d'amore, mi dicono di tornare insieme a me. Da quando ho ricevuto la tua lettera, vorrei amore esserti vicino e dirti che ti voglio tanto bene, e quando sento sulle senza te ti amo. Profumo e sapere, ma sei lontano e mi fai male il cuore. Io sai te pensi, mi consuma e chiude il naso, batte sto cuore, che non trovo più pace. Da quando ho ricevuto la tua lettera, dove mi fai capire che sei sola, le tue parole parlano d'amore, mi dicono di tornare insieme a me. Da quando ho ricevuto la tua lettera, vorrei amore esserti vicino e dirti che ti voglio tanto bene, e quando sento sulle senza di me ti amo, ti amo. La tua lettera, dove mi fai capire che sei sola, ti amo, Grazie. Io devo. Ci sono? Devo farti i complimenti. Grazie. Perché ha cantato live e ha una voce davvero molto molto bella. Bravo. Grazie. Maurizio, non ti avevo mai sentito. Adesso sentirti live. Ragazzi, quante scoperte che ci sono nella nostra bellissima città. Sì. Sei molto bravo. Io penso che ha iniziato che era un pochettino emozionato e fuori, poi... è chiaro, non era ancora abituato al nostro contesto, però man mano che riscaldava usciva fuori come una grinta dentro di lui. Veramente complimenti. Bravo Maurizio. Grazie. Vedi che bella scoperta che abbiamo fatto stasera con Maurizio. Anche il primo brano è bello, eh? Mi è piaciuto molto l'arrangiamento del primo brano. Il primo brano che l'ha Alex Magri? No. Questo Salvo Finocchiaro.
Salvo Finocchiaro. Salvo Finocchiaro, un altro mostro della Stiamo musica. parlando di... Ciao Salvo. Ciao Salvo. Un abbraccio a tutta la famiglia. Bravo. Io volevo salutare. Fortunato, io voglio salutare. Ciao Fortunato, Luca Chiarina, Cristel, Placido Parisi, Giuseppe Bondonno da Napoli, che lo saluto, che ci sta seguendo. Bene. E mio figlio Anthony, che mi sta seguendo. Bello, bravo il papà Anthony, bravo. Va bene, tanto dopo ritorno, cantiamo un altro brano e facciamo anche i tuoi contatti, mi dici un pochino di cose. Allora, ma Luigi, adesso è il momento della poesia. Sì. L'autrice, mi sono confusa. Dell'autrice e poetessa e scrittrice Angela Bono. Bene. Allora, come sapete, nelle settimane scorse abbiamo visitato quasi tutti i 24 autori dell'agenda poetica letteraria. Invece questa settimana visiteremo un nuovo libro, I 30 anni senza te. È un'antologia che, grazie al patrocinio anche morale di altre 2 associazioni culturali catanesi, Maranzatono e la Paternò Tedeschi, che sono del dottor Magri e del dottor Privitera, che hanno collaborato nel ricordare, nel onorare la memoria di mio zio e poeta del Canalicchio Antonino Bulla. Ho coinvolto una cinquantina di poeti distribuiti in tutta Italia. Ognuno di loro ha scritto una poesia. Io questa sera voglio parlare di Angela Bono, una nostra scrittrice, è quasi sempre nelle vette dei concorsi del Centro d'Arte perché è bravissima. E Angela Bono è una delle nostre socie onorarie del nostro Centro d'Arte. Ha scritto una poesia su mio zio che la leggerà a Biancavilla, perché ci sarà una parte di premiazione e una parte di recital. Se fate caso io lo chiamo recital, non reading, perché io sono italiano e continuo a chiamarlo recital. E quindi in questo libro voglio leggere una poesia dialettale, perché ne ha mandate 2. Una su mio zio, che la voglio che la declami lei la sera del 19, e La mattanza. Non c'è che un nudo da sta praia, canciao lo tempo, l'ummeno attassa magari lo cuore. Una vecchia vacca abbandonata spanna ancora sciauro di salmascio e conta di la mattanza quando lo timoni rompeva l'unni e lì unnaroti abbagnavano, cantavano la scialoma con tanta spernicia. Assocutavamo li tunni indalliriti per la piscina azziccata, sutta li colpi di coda, l'umari scomazzuso si tingeva di rosso. Dintra sta vecchia vacca si sente ancora l'odoruri dispirato di litunni, come la mattanza di sto mondo. Angela Bono. Complimenti. Questi e tanti artisti si esibiranno, declameranno le loro poesie contenute in questo volume. Dopo Erika che canterà l'Ave Maria, sarà una escalation di poesie dedicate ad Antonino Bulla e non, e quelle dei vincitori del premio di San Valentino, quindi poesie d'amore, poesie a tema libero, parte dei racconti. All'interno c'è anche un memorial dedicato a un altro poeta catanese che la prossima puntata leggerò la poesia, Alfredo Lanzafame, e abbiamo dato il premio alla famiglia dedicato a questo grande poeta catanese, e c'è anche un memorial e il premio della critica dedicato a Maria Padovano, una nostra scrittrice vittima di Covid che è andata via il 31 di gennaio di quest'anno. E noi gli facciamo un applauso. Il Centro d'Arte, le edizioni letterarie il Tricheco sono emozioni, e grazie a voi in tutta Italia ogni martedì ci aspettano con questo appuntamento. E cosa dirvi? Grazie a Bella Radio TV, grazie alla famiglia, agli editori Spartà, grazie a te. Di cosa? Ma quasi a casa tua, non c'è nemmeno bisogno di ringraziare. Grazie a Erika che ha sposato questa mia idea e lei si è prestata con tutto il cuore, e quando le persone fanno queste cose fanno bene agli angeli. Brava. È vero, condivido Luigi, bellissima questa poesia e complimenti sempre a tutti gli artisti. Sì, oggi siamo un po' in ritardo, in effetti, quindi andremo veloci. Il secondo giro funziona allo stesso modo? Come vogliono loro. Sì, per me va bene, va benissimo. Tu mi devi spiegare come funziona, non Sì, so uguale, se va sempre uguale. Ci siamo? Sì, Domandina pronta? Cambiala la domanda. Certo. Certo. Sai, ti conosco. Botta e risposta. Va bene.
Pensa alla domanda e poi vai 1, 2 o 3? Sì, già ho pensato. 1, 2 o 3? 1. 1. Allora, la risposta è questa. Gli angeli desiderano comunicarti che le sfide attuali richiedono decisioni e fiducia in te stessa. Preparati a lottare per difendere la tua posizione. Hai il diritto di tenere alla larga chi porta nella vita inutili melodrammi. Capito? Si ricollega anche alla prima, che è una forza che non sai e qua ti dice esci fuori la forza. Sì, ok, scusatemi, sempre lì la rispostina. Simmo Nui, che oggi mancava all'appello. Cantiamo con la nostra Erika. Città, a noi ci piace sulle passioni, coppa una moda, noi scimmo da mattina sera senza ci fermare. Quanta rimprovera rimane, perché noi non vogliamo studiare, siamo sempre in giro con telefoni in mano e abbiamo pazienza. Noi siamo la generazione di oggi, capiamo solo di internet cellulare, facciamo tardi quasi tutte le sere e ci incazziamo pure coi genitori. Noi non capiamo che stiamo sbagliando, capiamo solo che ci siamo divertiti, ci passiamo giornata a fare selfie e di studiare non ne vogliamo sapere. Noi ho capito che stiamo sbagliando, però continuiamo a lo fare, e qua chi dice qualche cosa non sanno permettere. Noi siamo la generazione di oggi, ci piace così. Quando rimprovera mi affronta di mamma che dice che non va, ma noi diciamo che cambierà, ma da domani continuiamo a lottare. Noi siamo la generazione di oggi, capiamo solo di internet cellulare, facciamo tante quasi tutte le sere e ci incazziamo pure coi genitori. Noi non capiamo che stiamo sbagliando, capiamo solo che ci siamo divertiti, ci passiamo giornata a fare selfie e di studiare non ne vogliamo sapere. Noi ho capito che stiamo sbagliando, però continuiamo a lo fare, e qua chi dice qualche cosa non sanno permettere. Noi siamo la generazione di oggi, ci piace così. Facciamo tante quasi tutte le sere e ci incazziamo pure coi genitori. Noi non capiamo che stiamo sbagliando, capiamo solo che ci siamo divertiti, ci passiamo giornata a fare selfie e di studiare non ne vogliamo sapere. Noi ho capito che stiamo sbagliando, però continuiamo a lo fare, e qua chi dice qualche cosa non sanno permettere. Noi siamo la generazione di oggi, ci piace così. La nostra Erika, brava sempre. Simmo Nui, il brano che abbiamo appena ascoltato. Tesoro, ricordiamo i contatti velocemente. Allora, è su Instagram Erika Irlandesi Official, su Facebook Erika Irlandesi, su TikTok Erika Irlandesi 8. Mi raccomando, aggiungete la nostra Erika ovunque, dovunque e comunque. Grazie tesoro. Allora, Gianni, ritorno da te. Andiamo molto veloci, a rieccoci. Numero 2.
Ah, già fatto. Già focalizzato. Ah, già lui è pronto. Franco, cosa vuoi, Franco? Silenzio! Stai lavorando troppo. Gli angeli ti chiedono di trovare un sano equilibrio tra lavoro e vita personale. Sii disposto a chiedere aiuto agli altri per alleggerire il tuo carico e darti la possibilità di prenderti meglio cura di te stesso. Fare di tutto per rendere felici gli altri e restare senza forze può essere dannoso per la tua salute. Cioè ragazzi, lui fa veramente un lavoro dove aiuta gli altri, lo fa davvero, cioè questa è una cosa... È una cosa scontata. Cioè lo sappiamo, là è la risposta scontata. già scritta, I miei quindi... colleghi mi dicono che io ho 20 anni, invece non ce l'ho 20 anni. E lui le domande Per sul quello lavoro... che faccio io, la salute finora mi mantiene. Risponde alla tua domandina? Un'altra domandina? No, dico, risponde alla tua domanda. Risponde, sì, vabbè. Però devo stare attento alla mia salute. Esatto, in poche parole. Mando tutti a quel paese là, vicino Paternò. Sì, lo so. Placato. Questo è vero. È Vedi vero. che devi fare. Comunque, allora con Gianni ci saranno possibilità a quanto ho capito, di parlare insieme, di chiacchierare, quindi prossimamente Immediatamente iniziate a scopriremo. mettervi al lavoro, preparate il promo, ok? Siamo pronti, questa è Questo un'anteprima non è un che vi stiamo... avvertimento, è una minaccia per Ve te, lo Franco. stiamo dicendo, Va bene? preparatevi perché vivremo con il nostro Gianni delle serate ad hoc. Benissimo, i saluti li faccio dopo. Li fai dopo, li faccio canta, dopo. E fa male al cuore, dai. Fa male forza. al cuore. E poi dopo, mentre torniamo, cantiamo. Senza te ritorna sempre là, pure se non c'è voglio pensare che sto male bene sa me fa. Vivo nei ricordi che ho di te, se non vorrei pensare al mio passato, ma non è vivere vero così. Tu maledetta hai rovinato il resto della vita mia. Solo tu se lo vuoi mi fa vivere fino all'infinito. Solo tu sai guarire il mio cuore ed ogni mio sorriso. Pure in tuo silenzio ti sento, tu fai troppo rumore, fai male al cuore. A darmi la pagina che per te è già perduta. Sai non riesco a pensarti lontano, fosse insieme con te. Io con te non lo sai ma pensavo già al nostro domani. Fai male al cuore e non lo sai. Vinda a tutti i posti io vengo a te, vinda a tutti i posti io vengo a te, come un chiodo fisso dentro me, come un chiodo fisso dentro me. Guardando all'altre coppie innamorate, non sai che male che a me saccio fa, ha già provato a te telefonare, per te poter parlare. Solo tu se lo vuoi mi fa vivere fino all'infinito. Solo tu puoi guarire il mio cuore ed ogni mio sorriso. Pure in tuo silenzio ti sento, tu fai troppo rumore, fai male al cuore. Solo tu riesci a darmi una pace che per te è già perduta. Sai non riesco a pensarti lontano, fosse insieme con te. Te non lo sai ma pensavo già al nostro domani. Fai male al cuore e non lo sai. Te non lo sai ma pensavo già al nostro domani. Fai male al cuore lo sai.
cuore, fa male al cuore. Altro brano bellissimo. È la vita. Gianni. Assolutamente. Allora. Aspetta, c'è Luigi che voleva dire qualcosa. Aspetta Luigi. Francesco. Ok. Sono basito da vedere questo video perché mi mancava, non l'avevo mai visto e mi è venuta voglia di andare nelle autoscontro. Anche io quello. Ci andiamo qualche sera. Andiamo i belli del salotto, tutte le autoscontro. No, io voglio fare il tappeto. Ah, vabbè. Quello bello, io ero una salterina. Bellissimo, il tappeto me lo ricordo, le reti. 2. Cosa 2? Per gli autoscontri? No, che fai? Ah, no, aspetta, prima doveva fare i salutini. No, non era con noi. Ah, io ero in un altro mondo pure, non l'avevo capito. Aspetta un minuto perché un Gianni minuto ha la veloce, lista. Gianni va con i saluti, Gianni ha dai, la siamo in lista. ritardo. E dai. allora, Mi sembrava che si aveva fatta la schedina per questo. No, sono i saluti. ma sai, Ogni volta arrivano, sempre- ho dovuto bloccare pure il telefono. Mio nipote Franco, ciao a tutta la famiglia. Saluto la signora Enza, ciao Graziella. Un abbraccio ad Enzo Celestere, Mano il re era il cambio dei panini, non diciamo dove. Tanto Catania, ancora auguri da parte mia, un saluto a Maria Grazia, un bacio grande a Marco Cavallaro, mio figlio, da parte di Pino e a tutti i ragazzi che sono qua. Alessandro Riotta, un abbraccio a te e Rodi, presto ci facciamo sta crociera e ne rilassiamo. Tutti in crociera, meglio degli Tutto il autoscontri. Mediterraneo mi faccio. E allora, ciao Maria da Aci Buonaccorsi e Simona di Aci Buonaccorsi. A Ignazio Lofaro della GS, avete avuto oggi il nipotino. Oggi abbiamo avuto, sì, proprio Graziano, c'era Ma anche già lo io, sapevo che Graziano cantava bravissimo. benissimo e canta benissimo. Se hai sentito il brano è molto ha perso molto veramente bello. molto tempo a mettersi nella musica. Bravissimo. Un abbraccio a tutta la famiglia Lofaro. Ciao Nino Aiello, un ragazzo speciale. Ciao Nino, Ciao ti vogliamo Ninuzzo, bene. lo saluto anch'io, Ninuzzo. Paolo Stella, ti abbraccio, uno dei responsabili dove lavoro io, e poi un grande bacio a mia figlia Sonia, a Dario e la mia saluto. piccola nipotina Alice che l'ho portata in trasmissione. È speciale, I Alice, tempi, però in giro, è come qualcosa. Ok. Salutiamo tutti. E con te ci vediamo prestissimo, con Gianni Cavallaro tante novità a breve. Dino, ti suona il suo telefono, quanti saluti devi fa? Una carrettata, te li ricordi tutti? Vabbè. Però veloce come me. No, ci levo un mano io. C'era quel tempo. Pensa alla domandina. Sei collegato? Perché Luigi fa 2. tutto. Sono rapidi stasera. Io mi Lui ha sbalordisco. pensato alla domanda e già. Sì, 2. Allora, il sentiero sembrava quello giusto, ma ora hai incontrato un ostacolo. C'è una direzione migliore che alla fine ti renderà molto più felice. I cambiamenti sono necessari per riportarti in carreggiata. Evita le persone negative che ti prosciugano le energie e portano drammi indesiderati nella tua vita. Ok? J'ai compris? Oui. Corrisponde? J'ai compris. Ok, bene, l'importante. Oui. Un poco. Che sei napoletano. Pica, proprio picca. Un bucariello, va. Un bucariello, sì, ecco, così già capisci meglio. Va bene, allora. Parlerò con te. Dino, e parlerai con me? Sì. Di che cosa parlerai? Parlerò con te. Ma chi sei? Sembri quasi caduta dal cielo. Tu che metti sole in ogni sorriso. Pare fatta apposta solo per me. Troverei mille scuse per restarti vicino, perché non riesco più a farne a meno del sapore della pelle tua. Parlerò di te a chi non sa che mi appartiene. Scriverò per te altri 1000 canzoni d'amore. Mi perdo dentro che doglie, tutte cose che mi guarda ancora. Non sei un angelo, non
m'appartiene. Scriverò per te altri 1000 canzoni d'amore. Mi perdo dentro all'occhio d'oie, te ponte che mi guarda ancora. Non sei un angelo, non è una leggenda, tu sei vita mia. Non è una leggenda, tu sei vita mia. Quando ci vuoi. Bella, non ero marina, mi sono anche sentiti. No! Sì, però io ho visto il balletto, ho ascoltato la canzone, però all'inizio non ho capito, caduta dal cielo. Pareva tipo un bergogo. Ero io quando prima mi ha detto quella cosa, cascassi che non capisti niente. Certo, è tutto stato Sia benedetto Dino buono. Comunque si vede lo spettacolo e si vede l'artista veterano. Di Dino, sì. Mio amico Dino. Bravissimo il nostro Dino. Dino, vuoi fare qualche salutino nel frattempo adesso? Io saluto tutti coloro che mi hanno mandato qua un messaggio. Cioè, prima era tutto saluto in ogni caso a tutti quanti, tutti coloro che stanno interagendo in questa diretta puntata, sì. Questa puntata, che perché sinceramente mi è piaciuta. Bello, il salotto è bello, ci divertiamo. Salotto, e non solo, perché sono stato qua con il mio amico Gianni. Voi siete della musica da tanto i ragazzini che qua mi fanno sentire giovane. E diversamente giovani. Allora, non è la data dell'anno di nascita. E come ti senti dentro? Io non dirò mai il mio anno di nascita, ma mi sento ancora una quindicenne. Ma ce l'hai 45 anni? Ancora no. Marona di Tonder. Vabbè, perché insomma, è una battuta, l'ho capita lì. L'ho capita. 39, 40, no? Ancora no. Insomma. Basta. Vediamo se questa puntata non la faccio andare in replica. Va, vediamo. Io voglio fare una cosa, tutte assieme. Dai, fare cantare. No, stasera non ci riusciamo. Allora, ti dico. Aspetta, ti svelo una cosa. Mary, ti svelo una cosa. Non hai nulla da perdere. C'è un brano. Ho scritto una canzone. Non sto scherzando. Davvero. Ho scritto una canzone e Sonny me l'ha arrangiata. A breve te la farò sentire. Ok, va con molto bene? piacere. Io ho scritto anche un'altra canzone. E me la fai sentire. E te l'hai dedicata a te. E te la farò Ho scritto t'amo sulla sabbia. Oggi mi stavo prendendo in giro di buono, ma è vero che ho scritto una canzone. Io è vero, l'ho scritta davvero, te la farò ascoltare, appena ti faccio ascoltare. Ok. Promesso, sì, scusa Sonny. Maurizio, tocca a te. Maurizio, 1, 2 o 3, pensa bene che siamo di corsa. 2. Gli angeli stanno decollando stasera. Stasera sì. 2 hai detto? No. Ti sei impegnato a fondo per creare le cose che ami nella tua vita. Come relazioni solide, meravigliosi traguardi e una casa. Stai certo che tutti questi tesori, te compreso, sono sempre protetti dagli angeli. In cambio, la madre terra, gli animali e l'ambiente hanno bisogno della tua protezione. Molto molto bella, molto profonda, ha un senso molto importante. Risponde alla tua domanda? Sì. L'importante è questo. C'è Maurizio che ci guarda come dire, ma come fa?
È così. No, quello era se faceva i tarocchi. Maurizio, allora ascoltami, siccome dopo siamo in chiusura, se vuoi fare qualche salutino, qualsiasi cosa, fallo adesso. Se c'hai qualche altro salutino da Mia fare. mamma e mia nonna da Caltagirone mi stanno seguendo. Li salutiamo Li saluto. tutta Caltagirone al completo, Palermo, Messia, E comunque io dico a Erika che i tuoi nonni ti salutavano su Facebook, quindi ricambia i saluti. Ciao i nonni di Erika. E poi volevo salutare Cristel e Chiarina. Ok, salutiamo anche lei. Basta così. Va E bene. cantiamo. Con quale brano ci saluti? Ora dopo torniamo con tutti, insomma, quale sarà l'ultimo brano? Amami. Amami, vai. Centro del palco e cantiamo. Forse è meglio. Aspettate, abbiamo le batterie scariche. Se si spegne mentre canta, prendi l'altro. No, questo, quello che c'ha Gianni. Quello che ha Gianni, perché non si sa mai, si spegne mentre canta. Bene, sono tutti scarichi. Allora facciamo un live in live. C'è qualcuno che vuole ricordare i contatti, ragazzi? Allora, Sonia, apritemi Dino per favore, che ricordiamo i contatti con Dino. Il mio contatto è con la fermata Sì, perché dell'autobus. Dino dovete. No, aspetta. E oggi è un giocherello. No, Dino è molto social, soprattutto su TikTok. Sì. Lui adora TikTok. Io ho scoperto questa cosa quando è venuto con me in programma. Mi piace. Quindi, se vuoi, ricordiamo i contatti. Vai, Dino. Dino Buono su TikTok, Sì. Dino Buono su Facebook, cantante artista. Bene. Per tutti coloro che vogliono scriversi nella mia Io ti pagina. ho taggato con molto piacere. su Instagram Buono Dino. Può essere che è al contrario. Buono Ok, Dino, perfetto. sì, su Instagram. E poi mi trovano anche alla fermata dell'autobus. Quando capita qualcuno mi dà un passaggio. Lui è buono, sta buono nella macchina, non chiede niente. No. Basta che ve li accompagnate lui e No, veramente aspetto tante persone che si iscrivono nei miei canali e anche su YouTube possono trovare tutte le mie canzoni. Perfetto, Dino. Gianni, vuoi ricordare anche i tuoi contattini? Sì, Gianni Cavallaro è uguale, come Lui TikTok, ovunque. Instagram, TikTok. Tutto Gianni Cavallaro. Maurizio, ricordiamo i tuoi di contatti. Maurizio Rizzardi Official. Perfetto. In tutte le. Perché infatti a me mi è uscito Rizzardi Official Page, può essere? Una Sì, cosa sì. del genere su Instagram. Comunque io li ho taggati a tutti da Instagram, cliccate e ci arrivate. Instagram è Rizzardi Official. Esatto. Va bene, pensami, abbiamo detto? Amami. Ok, la Dedicato memoria a di tutti Mary gli Milani. innamorati, va? Vai. Gioia che mi dà
Grazie. Bravo Maurizio! Bravo anche il fonico, ha combinato una Complimenti guerra. a Sonny. Complimenti Sonny. Complimenti Sonny. A lei no, signor Franco, a lei no complimenti. Glielo Cavallaro, bisogna dire. Sonny è molto bravo. sì? Ragazzi, prendetevi il bicchiere. Salutiamo Angelo Cavallaro e complimenti per la sua carriera. No, a breve. Maurizio, prendi questo, tieni. Sì. Allora, Bene. abbiamo noi il rituale della foto ogni puntata del salotto. Sì, sono solo che belli ci vorrebbe chi la facesse. i nostri piatti, vabbè. Sonny, i nostri Forse bicchieri. c'era un buco di sotto. Sì, è solo dettagli. scenografia. È virtuale, Non dai. dobbiamo fare assembramento. Vale il simbolo, vale il simbolo. TikTok. Allora, posizione foto, Posizione ragazzi. foto, per parlate, chi è perché in tanto ci radio, continuano se a non sentire. parliamo è perché siamo in posizione qua, foto. ti stiamo fotografando felicemente qui su Bella TV, Bella Radio. Bene, ora il nostro sponsor Classimo, Ok, vi ricordo che sì. si trova in via Mongibello, salendo da Piano Tavola per Belpasso, strada che farò domani per andare al comune. Bene. Per organizzare il concorso del 31 luglio. Bene, Classimo, tutte le strade portano a buon gusto e alla classe. Adesso parliamo un attimino del nostro fantastico trono che è stato realizzato in occasione del salotto di Bella. Già ci sono anche le copie in giro, ve lo dico, perché ci sono altri negozi che lo hanno realizzato, ma l'originale è quello di Classimo, anche perché è legno puro, ragazzi, questo si sa, ve l'ho detto, ma ve lo ripeterò all'infinito, perché loro lavorano il vero legno, non senza compensato o roba varia, solo ed esclusivamente legno. E questa, come ben potete vedere, è tutta realizzata a mano con lo scalpello, non so se si dica scalpello, quello che sia. Lì realizzerò tutto quello che volete, ma in questo caso stiamo parlando del trono, legno, la scelta del colore del legno, che in questo caso è color oro, la scelta della tappezzeria, la personalizzazione del ricamo, che ragazzi è perché voi non la vedete, ma vi assicuro che la qualità è qualcosa di straordinario, ma del resto stiamo parlando dell'eccellenza, perché sono un'azienda, una ditta che appunto lavora anche, manda la realizzazione direttamente a Dubai, anche per gli sceicchi, e vi assicuro che è così. Potete prenotare, richiedere quello che volete, ma il trono in occasione del salotto viene realizzato ad un prezzo piccolissimo di 990 euro, perché il reale prezzo è molto di più, e infatti poi acquisterà il suo valore originale e non si potrà più acquistare a tale prezzo. Quindi chiunque ha voglia di averla a casa la potete richiedere anche senza ricamo, ovviamente, come desiderate, a soli 990 euro. Poi lì potete richiedere anche i divani, potete fare quello che volete, insomma andate, loro realizzano tutto a misura. Mi stanno per linciare, va bene ragazzi, io vi faccio un applauso perché siete bravissimi e mi sono divertita, è stata una bellissima puntata del salotto. Ringraziamo i nostri ospiti. È la puntata più lunga, Sonny mi picchierà, ma va bene così. Ricordiamo la replica giovedì alle ore 22, non appena finirà Un po' che Napoli. Quando c'è di lo buono si chiacchierà sempre di più. Mi sta spiegando? La puntata su YouTube, ovunque, comunque, dovunque. Finiamo con il nostro Luigi e la frase della serata. Vi lascio con l'aforisma settimanale. Non è vero che gli opposti si attraggono i simili, gli ipocriti con gli ipocriti, gli onesti li vedi sempre camminare da soli. A martedì prossimo, che Dio ci benedica a tutti quanti. Ciao! Ciao a tutti! Ciao, alla prossima! Guarda, che mobili, che eleganza, che lusso! Non è solo un sogno. Classimo li fabbrica con il cuore e lo fa anche per te. Classimo, fabbrica artigiana siciliana dal 1960 di mobili in stile classico e moderno, anche su misura, in via Mongibello 154, Piano Tavola, Catania. Riceve per appuntamento. Chiama 351 864 3433. Classimo, il lusso oltre ogni confine. Sei uno scrittore o un poeta e stai pensando a un libro tutto tuo? Affidati alla casa editrice Il Tricheco. Uno staff di professionisti ti seguirà con le correzioni, la grafica e i suggerimenti sullo stile per vere e proprie edizioni d'arte. Chiama con fiducia la nostra redazione al 333 50 47 750 per un preventivo gratuito o per fissare un appuntamento presso la nostra sede di Catania. Edizioni letterarie Il Tricheco. Dal 2016 mettiamo per iscritto l'anima.